Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live special del vostro maledetto veneziano. Oggi parleremo dei circuiti radionici quadranti radiostesici. Ma prima di fare questo, il vostro maledetto veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di Degana, al canale YouTube del vostro maledetto veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi social, i link sono sotto qui nella descrizione, dove in Facebook abbiamo un gruppo che sta crescendo, siamo più di 1400, il nome è Radionica Radiostesia Terologia e Ermetismo. Abbiamo anche un altro gruppo del nome Casta Sacerdotale ed è gratis iscriversi. In più, il vostro marinato nel 2015 ha fondato un sito, il sito si chiama il capitano.altavista.org, il link è sotto in descrizione, è un punto di riferimento a livello italiano della radionica radiestesia. Ci sono 20 ebook con tante distribuzioni create dal vostro marinato veneziano più o meno 7-8 anni fa e ne hanno già scaricati 150.000 e il vostro maledetto veneziano ha donato all'umanità quasi 2 milioni, anzi non quasi, più di 2 milioni di circuiti radionici quadranti radiostesici con tante distribuzioni. In più vi ricordo che abbiamo anche una sezione shop di Legare Maledetto Veneziano dove si può comprare ad esempio questo ciondolo, amuleto e talismano a 150 euro più 10 euro di spese di spedizione ed è programmabile. Bene, andiamo avanti e parliamo un po' di questi circuiti radionici quadranti radiostesici, perché molte persone li confondono e molte persone non sanno il potere e la qualità, la potenza di questi circuiti radionici quadranti radiostesici. Allora, la radionica è sempre esistita perché rappresenta dei simboli. Ogni persona ha addirittura un simbolo, ogni cellula ha un simbolo. Tutto è un simbolo e tutto viene mosso a livello eterico e poi a cascata arriva nel mondo materiale. I primi simboli, i primi rimandi radionici noi li abbiamo nel 30.000 anni fa, circa gli egiziani, già, o quella popolazione che adesso definiamo egiziana, che stava nel nord dell'Africa, cioè adesso l'Egitto lo vediamo piccolo, a 60-70 milioni di abitanti, ma nella realtà 30.000 anni fa copriva tutto il nord d'Africa e aveva una cultura e una scienza illimitata, avevano già i frigoriferi e l'elettricità 30.000 anni fa, e su quello che sono rimaste queste piramidi ci sono dei simboli che sono chiaramente dei circuiti radionici. Una volta si chiamava, 30-40 anni fa si chiamava rapidomanzia e un altro 30.000 anni fa avrà avuto un altro nome. Ma cosa servono questi circuiti radionici? Questi circuiti radionici hanno tante funzionalità, possono influenzare il campo eterico, però non è che sono come la magia che usa altre tipologie di energie, questi hanno una loro vita, no? Una loro spinta e hanno anche delle tempistiche magari più lenti della magia, ma fondamentalmente sono potenti come la magia. Chiaramente arrivano molto tempo dopo e hanno magari un percorso più lungo, no? Più dilatato nel tempo, ma il risultato è non garantito ma sicuro per il semplice fatto che è come lanciare un piccolo granello di neve in alto, poi giù in fondo arriva naturalmente. Di solito io consiglio di lasciare una persona, un testimone nel circuito radionico massimo un mese perché dopo il corpo eterico si satura. Però ci sono in alcuni casi che si può sempre tenere il corpo eterico del testimone sempre protetto. Ad esempio, circuiti di protezione contro, non so io, le larve strali, contro i geni, contro le fatture. Questi circuiti si possono tenere anche più tempo. Bisognerebbe chiedere al pendolino, ma con i tempi che corrono le protezioni non sono mai abbastanza. Quindi, la prima volta che il vostro marinetto veneziano ha visto un circuito un quadrante radiostesico è stato quando avevo 10 anni, più o meno, o 50 anni fa. Me l'ha fatto vedere un pretino della diocesi di Milano, no? Me ne ha fatto vedere 10 col pendolino, mi faceva fare delle domande, io non sapevo cosa erano questi pezzicatori, ma erano dei quadranti radiostesici. Invece la radiostesia è più assorbe, no? Col pendolino voi usate il pendolino che va a leggere nel vostro subconscio la risposta, e più voi siete anime antiche, più le risposte sono attendibili. Meno l'anima è antica, più è giovane, più chiaramente le risposte è meno attendibile. Quindi funzionano i circuiti radionici funzionano sì, solamente che poi
bisogna calcolare il karma delle persone, certe situazioni che quando si attiva un circuito radionico non si sa magari ancora, no? Magari si cerca di trovare una soluzione con un circuito, ma magari, faccio un esempio, magari una persona ha mal di stomaco, no, è un esempio banale, no? Si mette un circuito, si cerca di trovare il circuito ideale per il mal di stomaco, ma magari il problema, no, della persona che ha mal di stomaco non è tanto il suo stomaco, ma magari perché il materasso non è adeguato al corpo della persona. E quindi di conseguenza bisogna usare prima un'indagine radiestesica per vedere la causa principale, da dove deriva praticamente il danno fisico di questa. Questo è un esempio, anche perché vi ho fatto delle pillole in cui spiego che la maggior parte dei problemi fisici, no? Una gran fetta, non sono magari gli incidenti stradali, perché alcune volte con la radioestesia si valuta che c'è o incidente stradale o incidente o cattiva posizione nel dormire, ma la cattiva posizione nel dormire è chiaramente dovuta a un materasso di scarsa qualità. Bene, io penso di aver dato una mano a chi è le prime volte che si avvicina, si approccia alla radionica, no? E quindi i circuiti radionici funzionano, hanno una certa velocità, o non sono come un bottone della corrente, ma hanno il suo bel risultato quando viene. Bene, cari amici, grazie di avermi ascoltato e alla prossima, ciao.